Musica Passotto, ti dispiace far marci indietro? Sì, mi dispiace, torna tu indietro e non chiamarmi Bassotto. Bassotto o Bassetto, che differenza c'è? Vieni, sente! Chi è questa? Questa è... Sei nuova? Sì, sono arrivata stasera. Ciao, grand'uomo. È un pezzo, vero? È lui il padrone? Sì, è il proprietario, il signor Sam. Allora digli che si soffi il naso coi suoi 50 dollari. Io non lavoro qui. Sei brutto! Allora digli che conno Grazie a tutti